mi hanno detto che non guardi più le stelle e resti racchiusa nelle spalle dietro una finestra che da tempo non respira inutile districarsi tra incomprese parole e lancette che si spingono sofferenti e segnate dal tempo hai contato ogni istante di questa vita per ogni giorno un fiore che non sarà mai solo e tu li hai colorati come i giorni passati vuole entrare il vento vuole sfiorarti ancora è pieno di odori porta con sé l'odore delle foglie del grande olmo che vi ha abbracciato a lungo ci ha girato attorno per farti sentire rivivere quello che ti si è detta in quei giorni degli anni infiniti ancora una volta quello che per sempre hai amato per tutta la vita alla fine del sentiero ti aspetterò e ci racconteremo tutto